ringrazio il sindaco di Silea, Stefano Piazza, per il suo intervento e adesso passiamo direi al quarto relatore di questa serata ed è un altro professore universitario, il professor Paolo Bernardini, uno storico che ho avuto il piacere di sentire più di qualche volta, specialmente per la storia del Settecento, per la cultura veneziana, ma poi per anche altre qualità che ha in merito a tante cose che realizza. Grazie al professore. Non so veramente se funziona questo microfono, io non riesco a percepire il suo cambiamento. Funziona. Forse. No, vabbè, su questo. Beh, intanto grazie a tutti voi per essere presenti, grazie agli amici e ai colleghi che mi hanno preceduto in questa serata bellissima. Vorrei fare alcune considerazioni generali. La prima considerazione da fare, sono molto lieto e onorato di avere un sindaco così coraggioso vicino a me e che appartenga alla sinistra, al centro-sinistra che si vuole. Nella storia dell'indipendentismo italiano è una riflessione che non avrei fatto se non avessi sentito parlare il sindaco. C'è una lunga tradizione di indipendentismo di sinistra, anzi quasi esclusivamente di sinistra. Ma perché? Per quale motivo? Perché si intuì subito che si creavano delle alleanze tra il capitale sabaudo, che poi era un capitale miserrimo, alimentato dal sacco del sud. Noi adesso assistiamo, come il collega amico professor Bassani ha parlato di un sacco del nord, ma ci fu un grande sacco del sud, perché il Regno delle Sicilie era un regno ricchissimo in termini di capitali, in termini di riserva aurea, in termini di manifatture, in termini di produzione cantieristica, in termini di piccole industrie, e venne spazzata via dai Savoia. E si intuirono subito i socialisti del tempo, gli eredi di Manzini, eccetera, che si trattava di un saccheggio a beneficio dei Senna, a beneficio dei banchieri, lamieri, piemontesi e ogni tanto qualche siciliano come Crispi, ai danni della popolazione. Questo venne avvertito dall'indipendentismo presente in tutta Italia per una ragione, perché a un certo punto vennero imposte delle tasse mostruose per finanziare il sogno coloniale italiano, che è il sogno di conquista della Libia, innanzitutto della Libia e poi di altre colonie. Quindi quando ci sono le grandi crisi a fine Ottocento, i moti di piazza a Milano e così via, c'erano tendenze allora indipendentiste che erano veramente di sinistra, ma anche nello stesso Veneto, a difesa dei più deboli, che già allora erano sottoposti a tassazione monda. Pensiamo alla tassazione sul macinato, le leggi Senna e così via, che andavano a colpire una tradizione soprattutto di contadini di Rovigo, ad esempio, che paradossalmente la zona di Rovigo era la zona che alimentava maggiormente tendenze risorgimentali prima del 66. Quindi c'è tutta una storia di indipendentismo di sinistra che è ancora presente, ad esempio in Sardegna. La Sardegna è una regione fieramente indipendentistica, quindi è legata all'idea che ci fosse una connessione tra regno sabaudo e grande capitale ai danni dei popoli. Quindi l'unificazione fosse stata un grande danno, come diceva Gramsci, fosse una rivoluzione mancata, e Gramsci lascia una tradizione di indipendentismo in Sardegna. Pochi conoscono Antonio Piglia, grande studioso di dottrina dello Stato, certamente di sinistra, ma anche estremamente autonomista, se non indipendentista. Quindi c'è anche questa tradizione da tenere presente. Naturalmente a questo tavolo c'è una maggioranza, credo, di liberali classici che hanno un'altra concezione dell'indipendentismo. Ma nella storia italiana, non solo nella storia italiana, noi abbiamo il 18 settembre 2014 il referendum in Scozia e Alex Salmond non può essere certo definito un liberale. Lo Scottish National Party non è un partito liberale. La stessa cosa vale per la Schiera Catalana, ad esempio, che è un partito anche nello stesso nome di sinistra. Questa è la prima considerazione che vorrei fare, appunto sollecitata dall'intervento molto appassionato, molto preciso del sindaco di Silea.
La seconda considerazione che vorrei fare è forse questa più ampia. Ma siamo isolati nel mondo, siamo dei marziani quando chiediamo di raggiungere la nostra indipendenza attraverso lo strumento referendario? Questa è una domanda che naturalmente occorre porsi e che bisogna chiarire attraverso gli strumenti della storia. C'erano tempi in cui c'erano grandi speculatori sul diritto naturale e anche il diritto internazionale, ma non esisteva nessuna entità di diritto internazionale. E allora i popoli che volevano raggiungere l'indipendenza la raggiungevano attraverso lo strumento delle armi, che è uno strumento che noi ripudiamo, è uno strumento indipendenza netta, plebiscito 2013 sono a favore della pace, del modo della risoluzione del conflitto attraverso la pace, attraverso strumenti pacifici e legali, e quindi nel momento in cui non c'era un diritto internazionale che garantisse l'efficacia di questi strumenti, i popoli che volevano staccarsi dalle rispettivi imperi lo facevano attraverso la guerra. Gli esempi, ho qui vicino a me il professor Bassani, che è un insigne esperto della guerra d'indipendenza americana, che voi tutti conoscete. Ci fu una dichiarazione di indipendenza il 4 luglio 1776, cui seguirono 7 anni di conflitto con l'impero, con Giorgio III, con la corona. Prima ancora, ma è questo che viene dagli Stati Uniti d'America, che nel bene o nel male rappresentano ancora un modello di democrazia. Un episodio meno noto, ma un episodio europeo, è stata la dichiarazione di indipendenza delle province unite d'Olanda nel 1581. È interessante anche nella formulazione, diede via alla rivolta di alcune delle province d'Olanda contro il Sacro Romano Impero, che crearono poi la Repubblica delle Province Unite, che venne cancellata come tante altre repubbliche dall'intervento napoleonico, compreso la Serenissima. La Serenissima fu cancellata da Napoleone nel 97, la Repubblica delle Province Unite nel 1806. Ma poi l'Olanda ha continuato a prosperare. Anche in questo caso c'è una dichiarazione di indipendenza che si chiama atto di Abiura. La Biura cos'è? La Biura è la Biura che ha fatto l'imperatore, trattando queste, ha abiurato al suo patto di fedeltà verso le Province Unite, trattandole come colonie, cioè usando queste ricche province che stavano diventando sempre più ricche per alimentare le sue guerre, per alimentare un impero che non aveva neanche continuità territoriale con l'Olanda. Era la capitale a Vienna, c'era tutta la Francia, perché essere la Francia, la Germania di mezzo, e poi c'era il Belgio e l'Olanda, per usare terminologia attuale non si chiamavano così. Il Belgio raggiunse l'indipendenza solo molto dopo, nel 1930, fu un grande slancio anche per l'Italia l'indipendenza del Belgio. Una volta le indipendenze si raggiungevano attraverso la guerra, perché non c'erano altri strumenti. Quindi ci fu la guerra delle Province Unite contro il Sacro Romano Impero, ci fu la guerra dei 13 colonie contro la corona d'Inghilterra e numerose altre. A partire però dal 1900, dal scorso secolo, ha cominciato a prevalere lo strumento referendario. Quindi quando noi ci diciamo siamo soli nella storia a voler raggiungere la nostra indipendenza attraverso il referendum, no. Cominciamo dal primo precedente. Scusate, una lezione di storia, ma credo che siano stati dati già molti dati agghiaccianti sulla situazione italiana, è inutile che io li ripeta, quindi la situazione è questa, peggiorerà soltanto. Per cui è necessario conseguire l'indipendenza il prima possibile per sopravvivere. Poi questo è stato già detto da chi mi ha preceduto. Allora, scusate, io sono uno storico e faccio una piccola lezione di storia, però serve per illuminare un pochino il nostro percorso. Il primo grande referendum che inaugura il secolo XX, il Novecento, dà vita a un'entità statuale che è ancora un modello, che si chiama Norvegia. La Norvegia si separa dalla corona svedese. Voi sapete, nella storia la Scandinavia è stata una grande terra di conquista per 3 imperi, quello danese, quello svedese e poi più tardi anche quello russo, che all'inizio del Settecento ha dato via a diverse guerre del nord per la spartizione. Fino al 1905 la Norvegia è parte dell'impero svedese. C'è un referendum
in cui si chiede alla popolazione norvegese se vuole continuare a essere parte di questo impero o no. È un referendum in cui le classi dirigenti, cioè la monarchia norvegese, che è una monarchia vassalla della monarchia svedese, appoggiava fortemente la popolazione, cioè erano in questa direzione. Qual è l'analogia col Veneto? Io spero e credo che il Consiglio regionale Veneto, che è ciò che ci rappresenta, non abbiamo un re come in Norvegia, ma c'è un Consiglio regionale, appoggi la volontà del popolo e si faccia tutt'uno con la volontà del popolo nel chiedere il referendum, possibilmente nel vincere, cioè non ottenere l'indipendenza. Nel 1905 si celebra questo che è un vero e proprio plebiscito, perché la maggioranza della popolazione norvegese è a favore della totale dissoluzione del rapporto con la Svezia. La Svezia accetta pacificamente la cosa, non sarebbe accaduto probabilmente un secolo prima perché avrebbe dato adito a guerre, accetta la cosa e la Norvegia prospera tuttora. La Norvegia è un paese estremamente ricco, è un paese ormai con un prodotto interno lordo pro capite che è doppio di quello italiano, una popolazione simile a quella del Veneto, sono 5 milioni, però sono 5 milioni di persone che vivono nell'abbondanza e hanno dato grandi lezioni di democrazia. Nel 1900, quale fu il motivo della molti norvegesi protestarono nel 1905 perché il suffragio non era esteso alle donne. Il primo paese europeo continentale a introdurre il suffragio femminile universale fu proprio la Norvegia nel 1913. Non solo, ma ai norvegesi fu chiesto ad esempio se volevano far parte dell'Unione Europea o no. Ci fu un referendum, se non sbaglio, nel 1992 e la maggior parte dei norvegesi, timorosi di perdere le loro fonti di ricchezza, che soprattutto riguardano la pesca del merluzzo, ma non solo, decisero di rimanere fuori dall'Unione Europea. Quindi la Norvegia è un paese estremamente più esteso in termini geografici rispetto al Veneto, naturalmente, ma con la stessa popolazione. Dopo il caso norvegese ci sono una serie di altri referendum per l'indipendenza. L'Islanda nel 1944, ma scusate, comincio ad avere una certa età, allora ho stampato. Nel 1944 l'Islanda ottiene l'indipendenza, questa volta da una delle altre grandi colonne del nord, da Danimarca. Dopo poi tentano anche le Faroe Islands, queste isolette perse nell'Alto Atlantico, anch'esse votano i cittadini a favore dell'indipendenza per un garbuglio, un vizio giuridico, poi la Danimarca non lo riconosce. Arriviamo poi agli anni 90, alla dissoluzione della Jugoslavia, cioè un'entità statuale molto simile all'Italia, che metteva insieme elementi vari, etno-linguistici e politici, così di un assembramento mostruoso. Si dissolve questa creatura del comunismo che è la Jugoslavia, si dissolve e ci sono tutta una serie di referendum che portano alla nascita di stati indipendenti. Adesso vi dico, nel 1990 la Slovenia diventa indipendente attraverso un referendum. Nel frattempo c'era una guerra in corso, però ci sono referendum che sono celebrati. La Croazia nel 91, la Macedonia nel 91 e poi invece nel momento in cui si dissolve l'altra finzione che era l'URSS, l'Unione Sovietica, ci sono vari referendum, ad esempio la Georgia ottiene il referendum nel 1991. Poi c'è il referendum dei paesi baltici, Lettonia, Lituania, Estonia, è stata citata Lituania, c'è il referendum della Bosnia nel 1992, poi nel 1993 ad esempio diventa indipendente dall'Etiopia e dall'Eritrea, che era stata congiunta malamente dalle imprese coloniali italiane, esattamente 20 anni fa. Poi c'è un referendum nel 2005 che ancora aspetta di avere un esito, ma è una situazione molto molto complicata, che è quella del Kurdistan, attualmente regione dell'Iraq. Poi i curdi sono un esempio di nazione senza Stato, un importante esempio di nazione senza Stato. Il Kurdistan è adesso parla dell'Iraq, però ha proprie peculiarità, compresa una lingua, anzi una lingua divisa in due lingue differenti. E poi c'è stato nel 2011 il Sud Sudan, che
che ha dichiarato l'indipendenza attraverso un referendum che è stato un vero e proprio plebiscito, perché il 98,83% dei sudanesi hanno dichiarato di volersi staccare dal Sudan, un'altra invenzione coloniale dell'Africa che, come sapete, è stata del tutto conquistata e poi malamente o più o meno malamente amministrata dalle potenze europee. A questo punto abbiamo, direi, una giustificazione nella storia, oltre che nel diritto, abbastanza forte. Il 18 settembre 2014 ci sarà il referendum in Scozia. Bisogna essere onesti con i dati. Attualmente probabilmente la Scozia non avrebbe parte dell'United Kingdom, del Regno Unito. Speriamo che per i nostri amici scozzesi le cose cambino in circa un anno. Attualmente i sondaggi sono a favore del mantenimento del Regno Unito, che nasce con il Trattato di Unione del 1707. Poi abbiamo la situazione catalana, che sarà presto risolta, sto parlando troppo. No, poi naturalmente mi sono dimenticato del Montenegro, è un esempio di indipendenza, anche questo nel 2006, ottenuto attraverso lo strumento referendum. E quindi c'è una tradizione ormai consolidata di questo tipo. L'aspetto interessante è che la Scozia, o meglio il Regno Unito, è parte, anche se non hanno full membership, non hanno l'euro per loro fortuna, però sono parte dell'Unione Europea per tutti gli altri rispetti. Quindi c'è un precedente consolidato. Qualsiasi entità venisse fuori a negare la legittimità del referendum, ci si potrà appellare alla Corte di Giustizia Europea, perché c'è un precedente assonnato, che è quello, e certificato quello del 18 settembre 2014. Quindi i referendum sono avvenuti, ci sono stati anche casi di referendum senza successo, che sono un buon numero di referendum. Ad esempio Puerto Rico, caso di referendum senza successo, e Quebec naturalmente, che ben 2 volte o 3 volte ha provato a secedere dal Canada, che comunque è un'entità federale pura. Allora, questo è il mio secondo, diciamo, excursus storico. Un altro problema che si pone, e questo si pone nella dottrina ma meno nella realtà per l'Italia, quando si creano entità statuali indipendenti, la prima domanda è: cosa succede alle minoranze? Il problema è che ci sono minoranze consistenti. Allora, pensiamo a un'indipendenza che avviene per scioglimento, implosione interna dell'Unione Sovietica, quella del Kazakistan, che è una realtà che conosco abbastanza bene. Non c'è stato un referendum, non Sultan Nazarbayev si è trovato da un giorno all'altro a essere capo di Stato. Il grosso problema che si poneva era: cosa facciamo con i russi? Infatti c'erano milioni di russi in Kazakistan che sono stati maltrattati, ben trattati, certamente se ne sono andati. Ma il problema è un problema dottrinale che si pone nel momento in cui c'è un'entità etno-linguistico-religiosa. Il caso del Kosovo, l'indipendenza ottenuta attraverso lo strumento della dichiarazione pura di indipendenza, attraverso le armi, non attraverso il referendum. Forse sarebbe stato meglio se Tacis avesse scelto lo strumento referendario, ma Tacis non è un professore, però è un guerriero, un uomo che ha combattuto. Allora, quindi aveva scelto questa strada. I serbi, cosa facciamo dei serbi? Sono distinti linguisticamente dai kosovari, che sono albanesi, i serbi no, sono distinti dal punto di vista religioso, sono ortodossi, mentre i kosovari sono musulmani. Insomma, il problema che si porrebbe con gli italiani, la domanda è: chi sono gli italiani? Perché nel momento in cui ci fosse il Veneto indipendente, si solleverebbe il problema: come tratterete gli italiani? Il problema è che non esistono gli italiani. Marco Bassani ha detto chiaramente: è uno Stato senza nazione, è una macchina di sfruttamento organizzata del nord in cui non c'è una nazione. Non essendoci una nazione, non esiste il problema di come trattare gli italiani.
che l'italiano non è parte della nazione italiana che non esiste, l'italiano è quello che fa l'affare con l'Italia, non lo so. Invece, come trattiamo quelli che hanno fatto l'affare del Mose, che hanno falsificato le fatture? Quindi non esiste il problema di come trattare l'italiano, il problema è che esiste quando c'è una differenza forte, quantomeno linguistica, delle popolazioni. Siccome l'Italia, quando D'Azeglio diceva fatta l'Italia bisogna fare l'italiano, è stata fatta questa impresa de lingue, questa associazione di lingue che si chiama Italia, ma non sono stati fatti sono genovese, partendo dalla nazione lingue, sono genovese, almeno da parte di mamma, da parte di padre sono ebreo, quindi figuriamoci, partendo a un mondo assolutamente, non solo sono italiani, sono tutti italiani per carattere di identità, non esistono gli italiani, esistono i milanesi, esistono i lombardi, esistono gli insubri, esistono i sanniti, e per carità, ma l'idea che una volta il Veneto ha raggiunto l'indipendenza come tratta gli italiani sono quelli che avranno votato nuova indipendenza. Non esiste un'entità nazionale come l'italiano. Il problema si pone chiaramente, ad esempio, nei paesi baltici, quando, e questo purtroppo non va del tutto a favore delle politiche attuate dai paesi baltici, ci sono state forti discriminazioni nei confronti dei russi, che però erano chiaramente identificabili come una nazione, come gli invasori. Ecco. Però in questo caso, nel momento in cui si dovesse trovare il puro italiano, era nella testa di Mussolini, che infatti diceva che era razza ariana e che aveva fatto un manifesto della razza, alcuni scienziati, anche professori universitari, certamente non delle menti più brillanti del tempo, avevano fatto un manifesto della razza italiana, che però insomma è una cosa abbastanza patetica. Quindi io concludo avendo toccato questi 3 punti e non so quanto parlare. Troppo. Allora concludo, grazie.